Ciao a tutti! È arrivata finalmente la nuova generazione di True Wireless Soundpeats, che ha deciso di iniziare l'aggiornamento della gamma partendo dall'Air 5, che vedremo oggi, ma è lecito attendersi nei prossimi mesi l'arrivo anche della variante Pro e forse della Lite, a meno che Soundpeats non scelga di modificare la line-up. Come dicevo, oggi vediamo le Air 5, uno dei modelli più attesi e che va in diretta competizione con le AirPods, ad esempio, o le più nuove Xiaomi Buds 5, che vedremo probabilmente in dettaglio la prossima settimana. Fatemi ringraziare Soundpeats per avermi mandato questo sample in prova e vi ricordo che sono disponibili anche in colorazione bianca, beige e viola. Questo nuovo modello implementa il Bluetooth 5.4 e almeno sulla carta promette tanto, è infatti certificato Snapdragon Sound e iRes Audio Wireless. Capiremo quindi tra qualche minuto cosa significano queste due certificazioni in termini di qualità audio, ma prima andiamo a vedere che cosa troviamo in confezione quando le portiamo a casa. Complice il formato semi-open, non possiamo attenderci granché in fatto di dotazione, ed infatti da questo punto di vista non sorprendono ma si evolvono. Troviamo infatti il manuale utente in 8 lingue, italiano compreso, che ha la caratteristica di essere a colori e finalmente indica di scaricare la nuova app Peats Audio. Abbiamo poi il cavo USB-A USB-C di circa 15 cm e un set di adesivi con la mascotte di Soundpeats. Anche la custodia si evolve rispetto alla generazione precedente, ma mantiene i tratti distintivi caratteristici del produttore. Abbiamo sempre la sottile striscia di colore grigio che corre tutto intorno alla custodia, che rimane di materiale plastico opaco. Non trattiene troppo le impronte, ma qualcosa trattiene, quindi sporcarla non sarà particolarmente difficoltoso. Sempre nella parte frontale abbiamo poi il LED di notifica multicolore. Nella parte posteriore vediamo che la copertura della cerniera, almeno in questa colorazione nera, non è più metallica color rame che di sicuro ricorderete, ma è anch'essa di plastica grigia con la scritta nera. Nella parte inferiore invece non cambiano l'anello metallico che circonda la porta USB-C e la presenza del pulsante per avviare la procedura di accoppiamento Bluetooth. Quando apriamo la custodia si nota subito il diverso meccanismo. Qui l'apertura del coperchio lascia esposta la maggior parte dell'auricolare per facilitarne la presa, che devo dire a questo proposito essere davvero molto semplice. Gli auricolari rimangono comunque inseriti per qualche millimetro dentro la custodia, così che non basta tirarli verso di noi, ma bisogna anche estrarli leggermente. Insomma, in questo modo evitiamo di perderli o che sfuggano dalle mani, anche se per indossarli dobbiamo comunque fare una semi-rotazione tra le dita, cosa che come sapete non mi piace. La costruzione è molto buona, si percepisce un lieve gioco orizzontale del coperchio, ma questo non flette e i materiali trasmettono una certa sensazione di qualità. In più la cerniera oppone una buona resistenza e non si ha l'effetto zippo che ricorderete essere presente in altri auricolari. Un'ultima nota, nella parte centrale della sottile striscia grigia è stampato il motto Hear Your Imagination di Soundpeats, anche questo è un tratto distintivo che troviamo in tutti i prodotti. Le forme sono classiche, nel senso che abbiamo delle semi-open con il bastoncino di lunghezza media, dove solo la parte interna della capsula è lucido, mentre tutto il resto è in plastica opaca. Se ricordate la recensione dell'Air 4, salta subito all'occhio che qui la retina a protezione del canale audio è sì metallica, ma molto meno appariscente di quella colore bronzo del precedente modello. A mio parere quella aveva più personalità, anche se poteva sembrare più tamarra, passatemi il termine. Questa invece perde un po' e si avvicina a tanti altri modelli in commercio. Cosa che invece mi è piaciuta è la fascia lucida che corre lungo il bastoncino. In alto troviamo il logo Soundpeats ed è qui che è posizionata l'area touch, ma se ci fate caso la fascia cambia colore e si scurisce andando verso il fondo. Spero che si riesca ad apprezzare in video. Questo modello, così come le AirPods di ultima generazione, implementa la soppressione attiva del rumore e lo fa con 3 microfoni. Il primo è posto sotto la retina metallica e dentro il condotto, il secondo nella parte alta del bastoncino in prossimità dell'area touch e infine il terzo che è posizionato al fondo del bastoncino dove trovano spazio anche i generosi pin per la ricarica. Per finire, all'interno del bastoncino di ogni auricolare è stampato il motto di Soundpeats e la lettera L o R, mentre nella capsula sono presenti le 2 feritoie per il passaggio del flusso d'aria, anch'esse protette da una retina metallica di colore nero.
con un peso di soli 3,8 grammi si posizionano nella fascia di quegli auricolari molto leggeri e con un buon comfort generale. Seppure leggere e con un peso ben distribuito, la loro presenza nell'orecchio rimane costante e tendono a spingere leggermente verso il basso. Si portano poi dietro tutti i difetti, se così vogliamo chiamarli, del formato semi-open, ovvero la necessità di sistemarle per bene quando le indossiamo e il fatto che lasciano comunque e sempre passare qualche rumore ambientale anche mentre ascoltiamo qualcosa. Fatte queste premesse, possono essere usate anche mentre fate sport, in palestra o all'aperto, ma io come sempre lo sconsiglio perché senza i gommini tendono a fare dei micromovimenti. Ad ogni modo sono certificate IPX5, quindi anche sotto una pioggia con una certa intensità non avrete problemi, anche se quando piove forse è meglio rimanere a casa sul divano. L'applicazione la conosciamo già e ad onor del vero, anche se è nuova, difetta ancora nella traduzione in italiano. Nella pagina principale abbiamo il livello di carica degli auricolari e quello della batteria anche quando gli auricolari sono estratti dalla custodia stessa. Abbiamo poi la possibilità di gestire la riduzione del rumore e, solo se avete aggiornato il firmware alla versione più recente, ben 5 livelli di soppressione. Scorrendo verso il basso abbiamo poi la possibilità di disabilitare tutti i tocchi o di abilitare la modalità gioco a più bassa latenza, mentre invece i comandi li vedremo tra qualche istante. Nella seconda schermata dedicata al suono possiamo abilitare l'equalizzazione adattiva, che quindi dopo un test dell'orecchio si tara in base alle nostre caratteristiche, o impostare una delle 9 equalizzazioni predefinite oppure crearne di personalizzate. Per quanto riguarda i controlli touch, vediamo la configurazione di default. Con il tocco singolo gestiamo il volume, che si alza con il destro e abbassa dal sinistro. Con il doppio tocco su entrambi gli auricolari avviamo il play e pausa. Con il triplo tocco sul sinistro attiviamo la modalità gioco, mentre dal destro l'assistente vocale. Infine, con il tocco prolungato sul sinistro attiviamo la NC, mentre sul destro andiamo alla traccia successiva. Una configurazione particolare con la quale bisogna prenderci un po' la mano, ma che può essere modificata a piacimento, visto che per ogni azione la lista di comandi da impostare è sempre la stessa e non cambia, come invece accade spesso. Delusione. Delusione è stata la prima cosa che mi è venuta in mente quando le ho provate con un ascolto veloce. Le ho trovate mosce, senza verve e dire che avevo un gran ricordo delle Air 4. Poi ho aggiornato il firmware e la musica, è proprio il caso di dirlo, è cambiata. Si sono come risvegliate e ho pensato, ok, adesso ci siamo. Questo per dirvi che la prima cosa da fare quando le portate a casa è quella di aggiornare il firmware all'ultima versione disponibile, che in questo momento è la 0.27. Questa versione del firmware sblocca anche la possibilità di avere ben 5 livelli di soppressione del rumore contro i 3 che avete se non lo fate, quindi anche solo da questa caratteristica potete capire quale versione è installata. Ad ogni modo, dopo l'aggiornamento finalmente si hanno le stesse sensazioni delle Air 4 e ci si chiede come faccia Soundpeats a regalare un sound tanto ricco e profondo a delle semi-open che per forza di cose qualcosa dei rumori esterni lasciano sempre passare. Montano un driver dinamico da 13 mm che ha la particolarità di essere composto da 3 materiali differenti: carta proveniente dal Giappone, almeno così dice Soundpeats, biofibra e poliuretano. Questi materiali, insieme ad alcuni accorgimenti per la riduzione del rumore di fondo, alla nuova piattaforma Qualcomm S3 di terza generazione e ai codec aptX Adaptive Lossless e AAC, tutti questi accorgimenti, contribuiscono a rendere il sound ricco, caldo e profondo e con un bassissimo livello di distorsione del segnale audio. I bassi sono ben presenti ma non eccedono, le voci sono riprodotte bene con una leggera preferenza per quelle femminili e gli alti sono ricchi e coinvolgenti. Anche il volume è alto, a tratti inascoltabile se impostato all'80% o oltre, ma senza alcuna distorsione percepibile, e questa credo essere una caratteristica comune per quegli auricolari che implementano la PTX Adaptive, come ad esempio le Libertech PurePlay C3, di cui vi invito a guardare la recensione nel caso ve la foste persa. Insomma, continuo a chiedermi quale sia il segreto di Soundpeats, perché di semi-open ne ho provate tante, ma nessuna, nemmeno le AirPods, riesce ad essere così appagante dal punto di vista del sonoro. Ripeto però, per chi se lo fosse perso, mi raccomando, aggiornate il firmware perché è fondamentale e fa la differenza. Se le avete già acquistate,
e le avete anche aggiornate all'ultima versione del firmware e volete ascoltare un brano per capire meglio le qualità del driver, vi consiglio Behind the Wheel dei Depeche Mode. Fatemi sapere nei commenti che cosa ne pensate. Ascoltiamo ora la resa dei microfoni in due condizioni comuni per la maggior parte di noi. Indossate le cuffie se le avete a portata di mano. Prova di registrazione audio in ambiente domestico. Prova di registrazione audio in condizioni di traffico sostenuto. Prova di registrazione audio in condizioni di traffico sostenuto e ANC attivo. Queste Air 5 implementano la riduzione del rumore CVC 8.0 con l'intelligenza artificiale di Qualcomm. Come abbiamo avuto modo di ascoltare dei test, è evidente che i microfoni e gli algoritmi riescono a lavorare molto bene, eliminando quanto possibile o comunque riducendo i rumori più forti. Ripeto quanto detto prima, è chiaro che le tecnologie ci sono e hanno raggiunto un livello di maturità tale che è possibile implementarle mantenendo il costo finale accessibile. Un bel lavoro da parte di Soundpeats anche da questo punto di vista. Per queste Air 5 Soundpeats dichiara una durata massima di 6 ore con il volume impostato al 60% ma senza specificare il codec utilizzato. Ebbene, al termine dei miei test ho ottenuto una durata media di circa 6 ore e mezza utilizzando il codec AAC e il volume impostato tra il 70 e l'80%. Considerate infatti a questo proposito che il volume è molto alto, quindi per alcuni brani ho dovuto necessariamente diminuire il volume, altrimenti avrei sofferto qualche problemino di udito. Detto questo, le 6 ore dichiarate sono veritiere ed è questa l'informazione che volevo passarvi. È chiaro che se andiamo ad utilizzare codec a più alto bitrate, come la PTX Adaptive Lossless, di cui questo modello è dotato, dobbiamo aspettarci di perdere qualcosa intorno ad un'ora di utilizzo. Otteniamo quindi prestazioni paragonabili ad auricolari di fascia alta, che si attestano appunto sulle 6 ore, quando va bene, che non stupiscono, fatemi dire, per una durata complessiva, ma che se rapportiamo questi risultati al prezzo di vendita, allora vediamo il tutto da un'altra prospettiva decisamente migliore. Circa le tecnologie di ricarica, non sembrano avere né la ricarica rapida parziale e neppure la ricarica wireless, che di solito spetta al modello Pro. Ad ogni modo mi riservo di chiedere dettagli a Soundpeats perché mi sembra strano non abbiano almeno la ricarica rapida. Ad ogni modo, se ci saranno novità, vi lascerò un appunto in sovraimpressione. E veniamo quindi alle conclusioni mentre vi mostro, come di consueto, un riepilogo delle caratteristiche principali e la mia personale pagella. Prima di tutto vorrei fare una considerazione, chiaramente personale per quanto ho avuto modo di provare, e vi lascerò anche una domanda aperta alla quale, se vorrete, potrete rispondere tramite i commenti a questo video. La considerazione è la seguente: Soundpeats da almeno 2 anni a questa parte propone un prodotto semi-open come queste Air 5, che ha un sound eccellente e in questa nuova generazione ha anche una soppressione attiva del rumore altrettanto efficace, sempre tenendo bene a mente il fattore di forma e sapendo quanto è complesso implementarla senza l'ausilio di gommini. Inoltre queste prestazioni ci vengono offerte ad un costo relativamente contenuto, ma con un rapporto prezzo-prestazioni molto elevato. Hanno qualche difetto ovviamente, non sono di certo gli auricolari definitivi. Comunque, come ormai consuetudine, vi lascio la tabella riassuntiva dei pro e contro qui di lato. È però fuori discussione che non esistono sul mercato semi-open di pari livello, se non prodotti molto più costosi o più a buon mercato che però da qualche parte difettano proprio in ragione del costo a listino molto basso. Ecco, fatte queste considerazioni, la domanda che rivolgo a tutti voi è la seguente: perché Soundpeats al momento è il solo brand a rilasciare sul mercato prodotti con le qualità che vi ho descritto ad un costo che di listino è di 96 euro circa, ma che con gli sconti e il coupon a disposizione scende intorno ai 77 euro? Cioè, detto in altri termini, le tecnologie ci sono e sono a disposizione di tutti con i dovuti accordi commerciali, ma come mai, giusto per fare 2 nomi a caso, per non scontentare nessuno, Apple e Samsung scelgono di non guardarsi intorno e vanno avanti con le proprie idee anche a costo di sbagliare alcune scelte, sapendo benissimo che poi in un modo o nell'altro a rimetterci saremo noi utenti? Ecco, sempre nell'ottica di un acquisto consapevole vorrei si riflettesse su questo aspetto e, come detto prima, se volete dire la vostra nei commenti siete benvenuti, ma mi raccomando non trasformiamola in una discussione da fanboy, che non è proprio il caso. Bene, anche per questa settimana è tutto e vi ringrazio per essere rimasti con me fino alla fine di questa recensione, che
che spero possa aiutare tanti di voi nella scelta delle prossime True Wireless. Ricordo anche che se volete acquistarle trovate i link e i codici sconto in descrizione e di seguirmi sul canale Telegram dove potrete trovare a metà prezzo questo esemplare oggetto della recensione. Prima di decidere se acquistarli o meno vi chiedo come sempre di mettere un like al video che mi aiuta nel far conoscere il canale e anche di iscrivervi così da non perdervi nessuna delle altre recensioni. Grazie e come sempre alla prossima!